Qualcuno che ho incontrato al bar prima, che adesso non vedo nella penobra, mi ha chiesto se faremo ancora anche pezzi di bruce. Sono qua, eh? Eccolo lì, ecco lì. Sono più il tuo idolo. Questa ce la dividiamo a metà, un po' per te, un po' per me. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. . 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